non fu fuoco sulla faccia. Forse solo terra dura, crivellata, sotto il peso della vita, dell'avanti, dell'erbetta. Dolci visi, angeli morti, grossi, rospi, intermittenti, mai del tutto, seppelliti tra i tendaggi. Tutto un mondo in piccoli particolari, costole di cani, infiniti lunghi spettri, luminosi di corolle, fiori informi, incagliati per scurire i tuoi ricordi, grano e luce in un colore. Le due cose stanno sempre insieme. Tutti ignari dei pericoli volatili, ci sembrarono i più vivi, voli viola, capofitto scuri volteggiando, negli sforzi delle nuvole, nel sole, e col fuoco del fornello dopo acceso, azzurro, in quel bel giorno, facevamo le scarpette lungo i fondi delle pentole, dimenticando tutti, calce vive e piedi sporchi, l'altrui colore sempre più lucente. Denti bianchi sani e forti e un'altra nota non poco importante, non poco importante, il nostro essere incantato in consapevolezza, il nostro buon funzionamento umano. Dovette piovere molto sul clima indorato di quei giorni. Ci muovemmo mosche negli occhi, fessi, caldi, dentro di illuminazioni e soli assenti, decapitati nelle intenzioni delle luci, e alcuni giacevano morti e un morto canticchiava fra sé e sé. Moriva da lontano l'ABC sulle lavagne sporche, nient'altro che improbabili insettini piccoli, obbligati dall'invidia dei palazzi. Perdemmo in pochi giorni il nostro onore tra i giochi dei quattro cantoni. Furono grandi risate come tagliole accecanti e non ci impressionarono i cazzi puzzolenti dei soldati, le nostre donne bionde di menzogne e pastarelle. In ogni via il trionfo della gioventù splendente, un peso per di fiato, come dall'iterazioni collettive se ne andava via la grigia marcia eterna, l'esercito raggiante di uomini stracciati nella polvere, così innescammo ancora e quindi le emozioni nostre incinte di coriandoli e bombette. Scontato, un mio compare riteneva fossero soltanto favole e seguitava a noi all'infinito delle trame le sue ciarle, e a noi non importava niente, e alcuni giacevano morti e un morto canticchiava fra sé e sé.